son, prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposa, sei tu son ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Come voane l'acqua l'alma mia brama solo te, sei tu son ciò che cuore mio brama e voglio adorare te. Certo beni e benignità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino. Certo beni e benignità saranno su di me tutti i giorni del mio cammino. Sì, Padre Celeste, ti ringraziamo per l'opportunità che abbiamo ancora oggi di ascoltare la tua parola. Padre, lasciamo l'atmosfera di questo culto nelle tue mani. Possa tu, la tua grazia e la tua benignità, possano aiutarci, parla ai nostri cuori, Padre. Lascia, oh Dio, che lo Spirito Santo possa guidare i nostri cuori e aprire i nostri orecchi ad ascoltarti e a vederti anche tramite i nostri occhi spirituali, Padre. Perdona i nostri misfatti mentre te lo chiediamo, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Prenderemo prima nel libro di Isaia 42, leggerò il versetto dal versetto 6. Io, il Signore, ti ho chiamato secondo giustizia e ti prenderò per la mano, ti custodirò e farò di te l'alleanza del popolo, la luce delle nazioni, per aprire gli occhi dei ciechi, per far uscire dal carcere i prigionieri. Qui Isaia dice: io, il Signore, ti ho chiamato secondo giustizia e ti prenderò per la mano, ti custodirò e farò di te l'alleanza del popolo, la luce delle nazioni, per aprire gli occhi dei ciechi, per far uscire dal carcere i prigionieri e dalle prigioni quelli che abitano nelle tenebre. Io sono il Signore, questo è il mio nome. Poi prenderemo nel libro di Matteo, Matteo 13, leggiamo dal versetto 47. Il regno dei cieli è anche simile a una rete che, gettata in mare, ha raccolto ogni genere di pesce. Quando è piena, i pescatori la traggono a riva, poi si mettono a sedere e raccolgono il buono in vasi e buttano via quello che non vale nulla. Così avverrà la fine dell'età presente. Verranno gli angeli e separeranno i malvagi dai giusti
chi separerà i malvagi dai giusti? Gli angeli. O c'è stato detto che un angelo è un messaggero. Così avverrà la fine dell'età presente, verranno gli angeli e separeranno i malvagi dai giusti e li getterà nella fornace ardente. Lì sarà il pianto e lo stridore dei denti. Avete capito tutte queste cose? Essi risposero sì. Che Dio vi benedica. Stiamo parlando delle parabole e domenica scorsa avevo iniziato leggendo nell'opuscolo Accendere la luce e voglio riprendere quella citazione da cui abbiamo iniziato domenica scorsa, perché è molto importante per noi, perché sapete che la Bibbia dice perché quando il settimo angelo suonerà la tromba, il tempo non sarà più. E quando diciamo che il tempo non sarà più, non è che William Branham ci ha detto che non è il tempo del calendario né il tempo dell'orologio, umanamente parlando, ma il tempo di cui si sta parlando qui è il tempo, le 7 epoche della Chiesa e le 70 settimane di Daniele. Quando l'angelo potente scende, come Apocalisse 10 ce l'ha fatto vedere, con un piede sulla terra e un piede sul mare, e grida come un leone ruggente, e le 7 tuone, quando quella scrittura si adempi, vuole dire che il tempo non c'è più. Dunque abbiamo finito con le epoche della Chiesa e abbiamo finito anche con le 70 settimane di Daniele. E talvolta ci chiediamo per vedere se tutte queste cose qua sono arrivate, sono adempiute veramente. E William Branham ci dirà qui, mi piacerebbe prima di leggere quella citazione dove abbiamo iniziato l'altra volta, perché sappiamo che le 7 epoche sono già finite, le abbiamo studiato tante volte. E William Branham ce l'ha anche insegnato nell'opuscolo La futura dimora. Voglio rileggere quella citazione che voi conoscete, che l'abbiamo usato tante volte nelle nostre prediche, perché William Branham dice alcune scritture le leggiamo per far sì che gli increduli stanno un po' zitti. Dunque, nel paragrafo 239 della futura dimora, William Branham dice qualcosa di molto importante qui. Paragrafo 239, la futura dimora. Come l'avevo detto, quando l'angelo potente mette un piede sulla terra, un piede sul mare e grida, vuole dire che il tempo non c'è più. È quello che ha detto l'angelo, Apocalisse 10. E ricordo che William Branham ha detto nelle domande e risposte che non è il tempo del calendario romano, perché il calendario che stiamo usando è il calendario romano, non è il tempo che noi abbiamo fisicamente parlando, non è l'orologio che noi compriamo nel supermercato, ma il tempo di cui si sta parlando delle epoche della Chiesa e si sta parlando delle 70 settimane di Daniele. Quando l'angelo potente suona la tromba, vuole dire che queste due dispensazioni, queste due cose sono finite. Allora il mondo entra nel caos. È per questo che siamo entrati in un caos dove nessuno sa dove siamo oggi. Tutti sono in confusione. I francesi, i tedeschi, i russi, gli americani. C'è la paura dappertutto perché nessuno controlla più niente. Nessuno controlla più niente. Dunque, nella futura dimora, William Branham dice: ora, in Efesini 1:10 viene chiamato. Ora, se lo state annotando, Efesini 1:10 viene chiamato non una dispensazione, non il settimo giorno. Viene chiamato il compimento del tempo. E quando il compimento del tempo è giunto, cioè quando il tempo è stato completato, quando non c'è più tempo, allora si va nell'eternità. Dopo che la settima epoca della Chiesa è finita,
ed è finita. Dunque, la gente dirà, ma se voi siete nell'eternità, come mai sono tutte... William Branham dice che il tempo è una parte dell'eternità, che il tempo fa parte dell'eternità, ma man mano che andiamo avanti, il tempo lascerà posto all'eternità completamente. Dunque, Branham dice, ora in Efesini 1:10 viene chiamato, ora se lo state annotando, Efesini 1:10 viene chiamato non una dispensazione, non il settimo giorno, viene chiamato il compimento del tempo. Dunque, Apocalisse 10. Dunque, Paolo pure sta parlando qui di Apocalisse 10, il compimento del tempo. E quando il compimento del tempo è giunto, cioè quando il tempo è stato completato. E ora Branham ci spiega che cosa significa quando il tempo è completato. Quando non c'è più tempo, allora si va nell'eternità. Dopo che la settima epoca della Chiesa è finita, ed è finita. L'epoca di Lutero è finita, l'epoca metodista è finita, l'epoca pentecostale è finita. Tutti noi sappiamo. Se voi leggete l'opuscolo l'Eden di Satana, William Branham dirà che l'epoca pentecostale è l'epoca di Laodicea. E Branham dice qui, l'epoca metodista è finita, l'epoca pentecostale è finita. E adesso si va in che cosa? L'eternità. Non più 7, non più 3, non più altro. Essi sono nell'eternità dove non c'è tale tempo come numeri e tempi e cose del genere. Amen. Ormai lo capite? Dunque, quando il tempo non c'è più, quando l'angelo potente scende e grida, il tempo non c'è più. Le epoche sono finite. Le 70 settimane sono finite. Elia e Mosè hanno adempiuto il loro ministero e il mondo entra nel caos. E siamo nel caos. E abbiamo visto l'altra volta che quando l'Egitto è entrato nel caos, a Goshen, i figli di Israele avevano la luce. E abbiamo letto l'altra volta che le tenebre erano così dense. Possiamo riprendere quelle scritture nel libro di Esodo. Vedete che a un certo momento, perché quello che leggerò proprio ora, lo prenderemo proprio ora, e vediamo un po', nel libro di Esodo, quando i figli di Israele erano lì e che le piaghe hanno cominciato a cadere sulla terra, a un certo momento c'erano le tenebre talmente forti in Egitto che Dio, leggete Genesi 10, Esodo 10, versetto 21. Allora il Signore disse a Mosè, stendi la tua mano verso il cielo e vi siano tenebre nel paese d'Egitto così fitte da potersi toccare. Dunque le tenebre in quel momento, come oggi, le tenebre sono così fitte, dense sulla terra, che le tenebre si potevano toccare. E oggi le tenebre le abbiamo toccate. E dicevo domenica scorsa che voi potete salutare anche le tenebre. Oggi le salutate, le offrite caffè, vi siedete accanto sulle banche di chiese, mangiate insieme e vi dicono Dio vi benedica, ma sono tenebre e voi siete luce. Ma partiamo di qua, da quella citazione che avevo letto domenica scorsa. William Branham dice, paragrafo 18, nell'opuscolo Accendere la luce. Sapete, il signor McNally penso che sia presente. Ho visto il suo pick-up fuori. Qualche tempo fa eravamo seduti, uno dei miei primi viaggi qui verso l'Arizona per andare a caccia. Eravamo seduti qui fuori vicino al monte superstizioso. Dunque c'è un monte in Arizona che chiamano il monte della superstizione e la gente ha paura di andare a quella monte, su quella monte. Seduti vicino al monte superstizioso. Ne avevo sentito parlare da tanto tempo e sentito molte delle leggende che erano state raccontate riguardo alla superstizione. Ricordo che lo cercavo
la prima volta, prima che si facesse giorno, e una grandissima ombra spettrale era sospesa a est di me, che era conosciuta come superstizione. Avevo sentito degli indiani come non si avvicinavano a esso, di come avevano paura, come gli spagnoli nei primi tempi li avevano maltrattati quando eravamo alla ricerca dell'oro. Affermavano che spiriti malvagi ci vivessero dentro. Dicevano che là, sopra quella montagna, in quest'ombra spettrale, là ci sono dei spiriti malvagi che vivevano lì. E la gente aveva paura. E William Branham dice, affermavano che spiriti malvagi si vivessero dentro. Tutto questo aveva stimolato la mia curiosità. Quando ci dicono che c'è un posto dove ci sono tutte queste cose qua, noi non abbiamo paura. Questo stimola la nostra curiosità. Ma avevo solo una torcia per vedere superstizione la prima volta. E una torcia non è che riesce a dare grande luce. Ti fa vedere solo un angolo delle tenebre. Tu vedi passo dopo passo. E Branham dice, tutto questo dicevano, affermavano che spiriti malvagi ci vivessero dentro. Tutto questo aveva stimolato la mia curiosità, ma avevo solo una torcia per vedere superstizione la prima volta. La prima volta, quando siamo venuti, non avevamo ancora capito bene che cosa significano i sigilli. Ma quando abbiamo capito i sigilli, allora la nostra paura se n'è andata. Quando ci predicavano solo quello che c'è nelle chiese, che ci ripetevano sempre il messaggio pentecostale, il messaggio battista, il messaggio luterano, non c'era ancora qualcosa. Ma quando è venuto il sole, seguiamo fratello Branham, affermavano che spiriti malvagi ci vivessero dentro. Tutto questo aveva stimolato la mia curiosità, ma avevo solo una torcia per vedere superstizione la prima volta. E poi rimasi a guardare finché dopo un po' lo splendore del sole iniziò a muoversi sulle tenebre. Quando il sole ha cominciato a muoversi sulle tenebre, perché la torcia non poteva risolvere il problema per fratello Branham, ma Branham ha detto che quando il sole ha cominciato a muoversi sulle tenebre, comincia a muoversi. Ricordate bene queste parole, ha cominciato a muoversi. E poi rimasti a guardare finché dopo un po' lo splendore del sole iniziò a muoversi sulle tenebre. E quando lo fece, separò le tenebre dalla luce e respinse le tenebre. Alla fine si sollevò fino alla sua altezza, su oltre la cima del monte, e mostrò proprio quello che era superstizione. Si illuminò e mostrò cosa era, e tutti gli spettri e le paure che avevo del superstizione. Quando il sole stava splendendo nella sua potenza sopra di esso, tutto si dilagò. Quando il sole è uscito, William Branham dice, tutta la paura che avevo e sentivo su queste cose qua, il sole le ha tolti completamente. E Branham va avanti. Il sole è il re di tutte le luci su questa terra. Tra le luci naturali, non importa quanta la luce artificiale possa avere e quanti grandi raggi elettrici possiamo produrre, quando quel sole sorge, tutte le altre si affievoliscono. E Branham va avanti. È la stessa cosa con la parola di Dio. Sapete che Cristo è il sole della giustizia e Cristo è la parola. È la stessa cosa con la parola di Dio. Quando la parola di Dio sorge, tutte le superstizioni, fanatismi di denominazione e altro si disperdono.
Quando la parola si è fatta carne più di 2000 anni fa, nella persona di Gesù di Nazareth, tutte le superstizioni che i predicatori avevano per ingannare le persone, tutte quelle superstizioni sono diventate zero per Pietro e i suoi fratelli. Prima si doveva lavare le mani, si doveva lavare i piedi, tutto questo Gesù ha detto zero, non vale niente, solo tradizione. Perché la luce della parola è uscito e ha spinto le tenebre. E i farisei si sono arrabbiati. Ma i tuoi discepoli mangiano senza lavare le mani. Tutto questo è tenebre. Perché quando la parola viene sulla scena del tempo, tutto quello che non è scritturale, la parola lo mette da parte. Sono tenebre. Pietro non aveva più paura di Caiafa. Pietro non aveva più paura dei farisei, perché la parola, la più grande luce che abbia mai esistito e che esisterà sempre, è sorta. E quando la luce è venuta, ha messo in chiaro le cose per Pietro. E Pietro poteva capire che tutte queste cose qua non valgono niente. E le paure sono stati torti. È la stessa cosa con la parola di Dio. Quando la parola di Dio sorge, tutte le superstizioni, fanatismi di denominazione e altro si disperdono. Tutte le paure, tutti i fanatismi che abbiamo, le togliamo via. Non funzionano più. Non abbiamo più paura di queste cose qua. Si disperdono. E ciò mostra esattamente cos'è. Dio al principio disse sia la luce. La luce viene solo. La vera luce, il re luce, viene tramite la parola di Dio. La luce viene solo tramite la parola di Dio, non tramite i nostri ismi, non tramite i nostri credi e fanatismi di chiesa. No. La luce viene solo tramite la parola di Dio, la parola rivelata del tuo tempo. Dice, la luce viene solo, la vera luce, il re luce, viene tramite la parola di Dio. Dio separò la luce dalle tenebre al principio e la parola di Dio resa manifesta separa sempre la luce delle tenebre. Quando la parola di Dio rivelata, manifestata, viene, la luce e le tenebre si devono separare. E per questo che nella parabola che abbiamo letto è stato detto qui che il regno dei cieli è simile a un uomo che è uscito per pescare, a dei pescatori. Il regno dei cieli è anche simile a una rete che è gettata in mare. O la rete sappiamo che è la predicazione della parola e il mare sappiamo che sono i popoli. L'abbiamo detto domenica scorsa. E il Vangelo viene predicata nel mare, viene gettata nel mare. La parola viene predicata al popolo. È quello come sto facendo qui ora. La parola viene predicata e entra nel mare e raccoglie tutti. Ne abbiamo raccolto parecchi. Sono venuti, ma alcuni non possono stare, alcuni devono andare via. Ma siamo contenti quando il pescatore va e raccoglie tutte queste cose qua. Che cosa succede? Gesù dice il regno dei cieli, il regno di Dio è simile. Dio scende. Perché Dio scende sulla terra? Perché viene per raccogliere i suoi figli. Dio viene per raccogliere i suoi figli, non viene per raccogliere tutti, ma perché il seme è stato sparpagliato sulla terra e sappiamo che la terra è un uomo. E come abbiamo detto l'altra volta, dice un uomo, il regno dei cieli è simile a un tesoro nascosto in un campo. E avevo detto che Paolo in Corinzi avevo detto che il campo di Dio siamo noi. E il seme viene sparpagliato sul campo.
ma Dio ha bisogno di quei semi, perché quei semi sono una parte di Lui. E Lui deve trovare quei semi. Dio non gioca. Dio non va in giro per giocare a pallone o per... Dio predica la sua parola per uno scopo, per raccogliere i suoi. Ma Lui deve mandare la rete. E la rete è la predicazione della parola. La rete viene gettata nel mare. Sappiamo che il mare significa i popoli. La parola viene predicata. E la Bibbia dice: il regno dei cieli è anche simile a una rete che gettata in mare ha raccolto ogni genere di pesci. Quando predichiamo la parola raccogliamo tutto, vengono tutti. Tutti vengono. E quando è piena, i pescatori la traggono a riva. Quando Gesù ha predicato, ha tratto la rete a riva. Molti sono venuti quando Gesù ha predicato la parola. Quando ha fatto mangiare il pane, quando le cose sono lasciate così, quando ha dato il pane fisico e il pesce fisico, tutti erano contenti. Ma quando cominciamo a dare l'applicazione spirituale di queste cose qua, allora la gente comincia ad andare via. Perché quando Gesù aveva gettato la rete, ha avuto 5.000 fedeli e sono venuti tutti. L'indomani sono venuti tutti in chiesa. La chiesa era piena, non c'era più sedia, fino sulla strada. Ma quel gruppo non piaceva a Gesù, perché c'era marmaia. Gesù ha guardato nel gruppo, ha visto la marmaia. E ha detto: non posso camminare con la marmaia. Perché la prima volta in Egitto, quando Mosè era uscito, c'erano la marmaia che seguiva Mosè. Potete leggerlo anche qui nel libro di Esodo, quando sono usciti dall'Egitto. Vediamo un po' se trovo la scrittura. La Bibbia dice qui: quando sono usciti dall'Egitto, è stato detto da qualche parte che c'era un gruppo di persone che era uscito con Israele e sono usciti tutti. Mi piacerebbe trovare quella scrittura. Non riesco a trovare, perché quella notte che Israele è uscito, c'era uscito tante marmaie con Israele, e questi qua hanno creato tanti problemi sulla strada per Mosè. Allora Gesù, vedendo quel gruppo che le seguiva, ha detto: qui devo sistemare la cosa. Ha detto: sedetevi, ora deve iniziare la predicazione. E Gesù che cosa ha detto? Ha detto: oggi vi darò da mangiare qualcosa di buono. E invece di dare il pane fisico, ha cominciato a dare l'applicazione spirituale. Come stiamo facendo oggi. Come diciamo che la nuova Gerusalemme non è una città fisica, allora questo diventa un problema, falsa dottrina. È la marmaia che stiamo mandando via. Quando diciamo che là in Israele, dove stanno combattendo per fare la guerra, tutti stanno guardando là, aspettando un Gesù che verrà sulle nuvole, abbiamo detto no. William Branham ha detto: la venuta delle nuvole è già adempiuto nel mio ministero qui. E Branham va avanti, ha detto: non c'è mai stato detto di guardare all'est, ma c'è stato detto di guardare in occidente, all'ouest, all'ovest. È lì che ci è stato detto che troveremo Cristo, non in Oriente. Allora, quando voi cominciate a mettere l'applicazione spirituale delle cose, a dispiegarle correttamente, allora la gente comincia a sgrintognare i denti. Dove ci sono
dove Gesù ha detto, lì sono il pianto e lo stridore dei denti. Gesù ha detto sedetevi e ha cominciato a dare l'applicazione spirituale di queste cose qua. Quando ha detto, ci sarà la grande tribolazione, va bene, la gente si aspetta che i carabinieri passano di casa in casa per sparare, per dirvi di non leggere la Bibbia. No, Satana è molto astuto, non lo farà così. Anzi, William Branham dice nell'epuscolo l'Eden di Satana, Satana vi incoraggia anche a leggere la Bibbia. Vi incoraggia. Vi leggo una citazione qui, lo prendo un attimo. Nell'opuscolo l'Eden di Satana. Vedete come fa oggi? Nell'opuscolo l'Eden di Satana. Vediamo un po' se riesco a prendere questo opuscolo. L'Eden di Satana. Sì, l'ho trovato qui. William Branham dice che Satana non vi scoraggerà oggi di leggere la Bibbia, anzi, vi darà la forza di leggerla. Vi incoraggerà a leggere bene la Bibbia. Perché se lui vi dice di non leggere la Bibbia, voi direte, ma è Satana. No, lui non lo farà così. Lui farà meglio. Lui ne sa più di voi. Lui ne sa più di tutti. Vediamo un po'. Aspetta, ce l'ho qui. Nell'opuscolo l'Eden di Satana, che prendo il paragrafo subito, mi piacerebbe leggere quella citazione, non voglio andare... Satana non vi scoraggerà oggi di non leggere la Bibbia, no, non ne sa più di voi tutti. È una predicazione di 65, mi sembra l'ultima predicazione che fratello Branham ha fatto a Branham Tabernacolo. L'ultima predicazione. Vediamo un po'. Scusatemi, non mi ricordo il paragrafo, ma lo trovo. Non vi dirà di non leggere, no, vi dirà di leggere correttamente la Bibbia. Branham dice qui nell'opuscolo, prendo dal paragrafo voilà, è molto difficile prendere le scritture qui. Sì, aspetto che mi dà la mano la fare per poter prendere la citazione che devo prendere. Ok, qui. No. Dove? Branham dice qui, scusatemi che non lo riesco a trovarlo. Quando si arriva, Branham dice, egli non vi dirà di non leggere la Bibbia, anzi, vi incoraggia a leggere la Bibbia. Ma quando si arriva alla promessa che gli dette per oggi, Satana vi dirà no, l'unica cosa che dovete fare, quella promessa non è vera, lasciatelo stare, se mi dà la mano lo leggiamo. Dunque vediamo che la Bibbia dice, il regno dei cieli è anche simile
a un mercante che va in cerca di... No, il regno dei cieli è anche simile a una rete e abbiamo visto che la rete è la predicazione della parola. Che... Vediamo un po' se lo trovo, che Dio mi aiuta a prendere... Branham dice qui, il paragrafo 22, il Dio di questo mondo oggi, la persona adorata di questo mondo oggi è Satana. E la gente ignora di adorare Satana, però è Satana che si personifica quale chiesa. Branham dice, vedete delle persone che amano la loro chiesa più della parola di Dio. Alcuni amano i loro pastori più della parola di Dio. Tu puoi far vedere loro nella scrittura, ma dicono, ma i pastori. No. Branham dice qui, il Dio di questo mondo oggi, la persona adorata di questo mondo oggi è Satana. E la gente ignora di adorare Satana. Però è Satana che si personifica quale chiesa. Vedete, quale chiesa? È Satana che si personifica quale chiesa. E Branham dice anche nelle 7 epoche che la chiesa oggi è diventato il veicolo tramite il quale Satana fa passare il suo messaggio. Ma la sposa è al di sopra di questo, perché noi siamo sopra la piramide, siamo a casa. Ok? Il Dio di questo mondo oggi, la persona adorata di questo mondo oggi è Satana. E la gente ignora di adorare Satana, però è Satana che si personifica quale chiesa. Vedete, Dio mediante la chiesa, però questo è il modo in cui Satana lo ha fatto. Oh, voi dite, ma aspetta un minuto, noi predichiamo la parola. Molti dicono, ma no, in chiesa andiamo, ascoltiamo la parola di Dio, leggiamo la Bibbia. E Branham dice, ritornate in Genesi. Satana ha letto la Bibbia a Eva. Satana non ha letto il libro di Buddha a Eva. Lui ha letto la Bibbia. Branham dice, voi dite, ma aspetta un minuto, noi predichiamo la parola. Branham dice, ritornate con il pensiero qui al mio testo stasera. Satana fu quello che primo predicò a Eva la parola. Dio ha detto, vedete? In chiesa il predicatore aprirà la Bibbia, leggerà la Bibbia. È ovvio, perché Satana, è per questo che vi dico, Satana non vi dirà mai di non leggere la Bibbia. Non vi dirà neanche di non leggere gli opuscoli. Non, ve lo farà leggere, ma potete vedere, perché l'applicazione ora, Branham va avanti. Ritornate con pensiero qui al mio testo stasera. Satana fu quello che per primo predicò a Eva la parola. Dio ha detto, vedete, è Satana che l'ha detto la prima volta. Ha predicato alla Chiesa, l'ha iniziato in Genesi e questo è il sistema perfetto. Satana aveva questo sistema e funziona per lui correttamente. Perché sa che finché verrà con la Bibbia riuscirà a ingannare la gente. E Branham va avanti. Si tratta di interpretare male quella parte di scrittura che si applica al giorno. Ecco tutto quello che ha da fare. È interpretare male la scrittura che si applica oggi. Vi dirà, Branham dice, si tratta di interpretare male, sono al paragrafo 24 dell'Eden di Satana. Si tratta di interpretare male quella parte di scrittura che si applica al giorno. Egli vi farà sapere che tutto quello che fece Gesù era perfettamente giusto. Ma al tempo di Gesù diceva ai farisei che Gesù era Belzebul. Ma oggi dirà la gente che tutto quello che ha fatto Gesù è buono. Mi seguite? Al tempo di Gesù diceva che Mosè era vero. Ma al tempo di Mosè, Corè e Datan dicevano che Mosè è Satana. Ma quando passa il tempo, quando passa la stagione, vi dirà Mosè era vero. Oggi vi dirà che Gesù è vero. Branham va avanti. Si tratta di interpretare male quella parte di scrittura che si applica al giorno.
Ele vi farà sapere che tutto quello che fece Gesù era perfettamente giusto. Vi farà sapere che tutto ciò che fece Mosè era perfettamente giusto. Ma quando prendete la promessa che si dettero per questo giorno, allora quella è stata applicata a un'altra epoca. Quando la promessa che si applica nel giorno in cui viviamo e che tu riesci a identificare quella promessa per dire che è adempiuto, no, i predicatori, Satana viene, sono i predicatori. No, non è vero, fratello. Quella scrittura non è ancora adempiuta. È impossibile. È impossibile che è adempiuto. Come fai a dire che la nuova Gerusalemme è già sulla terra? Branham dice che la terra è un uomo. E la nuova Gerusalemme, William Branham ha detto che Giovanni Battista, se avete l'opuscolo l'Eden di Satana, come si chiama, la futura dimora, William Branham dice che la nuova Gerusalemme, Giovanni Battista l'ha visto scendere come una colomba sulla terra che si chiamava Gesù. Ecco la nuova Gerusalemme che scende sulla terra la sposa. Ecco la nuova Gerusalemme. Non è una città di mattone. Branham dice, si tratta di interpretare male quella parte di scrittura che si applica al giorno. Egli vi farà sapere che tutto quello che fece Gesù era perfettamente giusto. Ma se andate al tempo di Gesù, che cosa Satana diceva di Gesù? Belzebul. È falso. È figlio di Maria. È figlio di questo. I suoi fratelli non sono in mezzo a noi. È pazzo. Così. Ma oggi lui non lo nega, non nega neanche, dice che è vero. Egli vi farà sapere che tutto quello che fece Gesù era perfettamente giusto. Vi farà sapere che tutto quello che fece Mosè era perfettamente giusto. Ma quando prendete la promessa che si dettero per questo giorno, allora quella è stata applicata a un'altra epoca. Questo è tutto quello che egli ha da fare, capite? È di portare la gente a credere in quel modo. E questo è tutto. L'unica cosa che egli ha da fare è di farvi dubitare della promessa adempiuta nel vostro giorno. E punto. Lui non ha niente da fare per farvi dubitare la promessa del vostro giorno. William Branham ha detto, quando vedete la Russia, è Gog e Magog. No, fratello, è impossibile. È impossibile, non abbiamo ancora attraversato il millennio. William Branham dice, voi attraversate il millennio senza accorgervene. E questa è pure una citazione. E il millennio, Branham ha detto che è Cristo. Ma è impossibile. Il sole non si è ancora oscurato. William Branham dice, tutte queste cose qua sono delle cose applicazione spirituale. Non è il sole fisico, non sono le stelle fisiche. William Branham dice, se una stella cade di là sopra per venire qui sulla terra, farà milioni di anni. Non è una stella di là, ma sono i figli di Dio che lasciano la loro posizione nella parola. Ecco le stelle che cadono. Ecco le stelle che cadono. Ma la gente si aspetta tutte queste cose qua. Guardano in aria, voleremo per andare là sopra. William Branham ci ha detto che l'aria non è lì. Ma no, è impossibile, fratello. Branham dice, l'unica cosa che gli ha da fare, egli vi dirà. Si tratta di interpretare male quella parte di scrittura che si applica al giorno. Egli vi farà sapere che tutto quello che fece Gesù era perfettamente giusto. Vi farà sapere che tutto quello che fece Mosè era perfettamente giusto. Ma quando prendete la promessa che si dettero per questo giorno, allora quella è stata applicata a un'altra epoca. Questo è tutto quello che gli ha da fare, capite? È di portare la gente a crederla in quel modo. E questo è tutto. Le persone inconsapevolmente adorano Satana, pensando che stanno adorando Dio.
Perché quando lui vi fa dubitare, quando William Branham dice che la cenere sono delle persone, no, non è vero. Dobbiamo avere dei scorpioni giganti sulla terra. Scorpioni giganti le abbiamo. William Branham dice sono dei principi spirituali, non è scorpioni naturali. Quando abbiamo studiato il libro d'Apocalisse, Branham ci ha detto che Apocalisse è un libro di simbolo. E se le scorpioni sono simboli, anche il millennium è simbolico. Il millennium è Cristo. Le scorpioni, quando siamo... Branham dice per capire Apocalisse bisogna leggere un altro profeta. E quando siamo andati a leggere Ezechiele, abbiamo capito che le scorpioni sono degli uomini, che sono lì, che vi pungono. Sono dei fratelli che sono lì. E come li ha chiamati Giuda? Sono dei fratelli. Vedete come Giuda li ha chiamati nel libro di Giuda. Branham le ha detto, come li ha chiamati Giuda? Giuda ha detto, sono dei mormoratori, dei scontenti, camminano secondo le loro passioni. La loro bocca proferisce cose incredibilmente gonfie e circondano d'ammirazione le persone per interesse. E va avanti. Branham dice qui, versetto 12, Giuda, essi sono delle macchie nelle vostre agapi. Sono delle macchie nelle vostre agapi. Vengono lì solo. No, questo è falso, questo è falso, questo è falso, questo è falso. No, quel fratello è falso, quella sorella è falsa. No, fratello. Sono delle macchie nelle vostre agapi. Quando banchettano con voi senza ritegno, facendo se stessi, parlano solo di loro stessi. Io ho fatto questo, io ho fatto questo, ho pregato per quello, è stato guarito, io ho aiutato questo fratello. Facendo loro stessi, si mettono loro stessi davanti. Ma noi siamo qui per predicare Cristo, la parola. Rivelando Cristo. Essi sono delle macchie nelle vostre agapi quando bacchettano con voi senza ritegno, facendo se stessi nuvole senza acqua. Portate qua e là dai venti, alberi d'autunno senza frutti, 2 volte morti, sradicati. Albero d'autunno senza frutti. Girano di qua, oggi vanno qua, domani sono lì, dopodomani sono qua, cambiano dottrine, cambiano, sono al vento. Ma Giovanni Battista non è al vento. Gesù ha detto, chi siete andati a vedere nel deserto? Una canna spinto di quella? No, è un profeta, è un fratello che sa dove va. Non è perché qualcuno viene, ma sai che stai camminando con quel fratello, predica falsa dottrina, boom, tu salti di là, tu vai di là, ma sai che quello va. Ne ho visti parecchi, che prima dobbiamo ascoltare i nastri. No, prima non dobbiamo leggere gli opuscoli di Jeffersonville. No, poi dobbiamo leggere gli opuscoli di Eva Frank. No, poi dobbiamo, non dobbiamo andare in chiesa. Poi hanno cominciato ad andare in chiesa. Poi dopo, il fratello Frank a Piacenza predica bene. E poi dopo noi falsa dottrina. E quello di Roma è meglio. Poi da Roma sono saltati. Sempre così. Sradicati, vento a canna. Va qua e là. E dice, facendo loro stessi, parlano solo di loro stessi. Io sono santo. Si tratta di interpretare male quella parte di scrittura che si applica al giorno. Egli vi farà sapere che tutto quello che fece Mosè era perfettamente giusto. Vi farà sapere che tutto ciò che fece Gesù era perfettamente giusto. Ma quando prendete la promessa che si dettero per oggi, per questo giorno, allora quella è stata applicata a un'altra epoca. Questo è tutto quello che lì ha da fare, capite? È di portare la gente a credere così. È tutto quello che lì ha da fare. Non ha da fare tanto, no. Vi dirà che la promessa non è ancora adempiuta. Aspettatela. Aspettate. Deve ancora arrivare la nuova Gerusalemme. Arriverà il millennio.
Elia e Mosè devono arrivare. Ma William Branham dice sono la somma di Elia e Mosè. Leggete bene gli opuscoli. Ascoltate questa citazione qui. Perché voi pensate che tutti devono vedere le cose. Tutti non possono vedere. Nell'opuscolo la via preveduta da Dio per questo giorno. Paragrafo 3. Ora c'è stato ogni genere di ministero. Dio in questi ultimi giorni, credo, ci ha dato tutto quello che ha nel suo libro. Tutto quello che ha promesso l'abbiamo visto. E sembra, che cosa ha detto fratello Branham? Tutto quello che ha promesso l'abbiamo visto. E sembra ancora che la gente non possa afferrarlo. Coloro che sono ordinati ad afferrarlo, lo afferreranno. Solo quelli. Uno lo acceca, all'altro apre gli occhi. Dunque, quando la rete viene gettata nel mare, raccoglie tutti i pesci possibili. E Gesù dice, quando è piena, i pescatori, cioè i predicatori, i messaggeri, la traggono a riva. Poi si mettono a sedere e raccolgono il buono in vasi e buttano via quello che non vale nulla. Ma prima è la stessa rete che le ha portati tutti. È la stessa predicazione della parola che ha portato a tutta quella gente. Ma gli stessi che le hanno raccolti, gli stessi predicatori ora cominciano a buttare alcuni e a tenere alcuni. E per questo che quando abbiamo letto l'opuscolo, vediamo un po', sono delle citazioni che voi conoscete, che mi piacerebbe comunque leggere con voi. Quando vengono, poi dopo bisogna buttarle via, perché alcuni non devono stare. Alcuni non devono stare. Alcuni devono andare via. E chi le butta via? Gli stessi predicatori. Andate via. E come fa? Lo fa apposta per farle andare via. L'abbiamo letto tante volte. Branham dice qui, lo svelamento di Dio, paragrafo 22. Ora, il mio soggetto stamane, confido che Dio riveli questo. E ogni volta, se voi che prendete i nastri e ascoltate, e spero e confido che avete avuto una comprensione spirituale di quello che Dio ha cercato di fare arrivare alla Chiesa, senza dirlo proprio apertamente. Vedete, è una cosa. A volte dobbiamo dire cose in modo tale che potrebbe ridurre, che potrebbe portare alcuni a uscirne. Ma siamo noi stessi che siamo andati a portarvi, no? Non è Gesù stesso che è andato a fare campagna di evangelizzazione e ha portato la gente nella sua chiesa, ma ora ha cominciato a farle partire di nuovo. Branham dice, è una cosa. A volte dobbiamo dire cose in modo tale che potrebbe ridurre, che potrebbe portare alcuni a uscirne, alcuni a andarsene e alcuni a rifletterci sopra. Ma questo viene fatto di proposito, deve essere fatto in tale modo. Questo viene fatto di proposito, Gesù l'ha fatto di proposito. Quando Gesù ha detto mangiate la mia carne e bevete il mio sangue, l'ha detto a proposito affinché alcuni se ne vanno. Devono andare. È lui stesso che è andato a pescare. È lui stesso che ha avuto la chiesa piena. Poi ha detto alcuni devono andare via. Poi si siedono a riva e cominciano e raccolgono il buono in vasi e buttano via quello che non vale nulla. Dunque ci sono dei fratelli, che gente che noi chiamiamo fratelli, stiamo predicando la parola, gente che chiamiamo fratelli, persone che chiamiamo sorelle, che non valgono nulla. Perché quell'uomo ha comprato il terreno? Perché c'è un tesoro sopra. Se tu non c'è un tesoro sopra, dentro di te,
per Dio non vale nulla. Faraone non valeva nulla. Faraone non valeva nulla. Gesù parla qua. I pesci sono dei uomini che sono stati raccolti. Predichiamo la parola. Alcuni vengono. Gesù dice, quando è piena, i pescatori la traggono a riva, poi si mettono a sedere e raccolgono il buono in vasi. Il buono, sapete chi è buono? Solo Cristo è buono. E come fai a sapere che sei buono se la tua anima è Dio stesso? Altrimenti per Dio non vale niente. Sei solo polvere, una bestia che cammina. Punto e basta. Perché Gesù dice, via quello che non vale nulla. Dunque significa che ci sono dei fratelli che noi chiamiamo fratelli, alcuni che chiamiamo sorelle, ma che non valgono nulla. Stiamo predicando la parola di Dio. È pesante, ma non valgono nulla. Branham dice, vedete, è una cosa a volte, dobbiamo dire cose in modo, è così che si butta via il nulla, che è nella Chiesa. Alcuni se ne vanno. Non è che piangiamo. Avete visto Gesù seguire le persone per dire, venite, venite. No, vengono. Vedete quella donna che aveva dei problemi, sua figlia stava morendo e quando camminava ha chiamato Gesù. Oh Signore, aiutami. E Gesù si è girato. Non è buono dare il pane, il cibo dei padroni ai cani. Gesù l'ha chiamato cane. Se fossimo noi oggi si arrabbieremo. Come si permette di chiamarmi cani? Ma come quella donna è una figlia predestinata, ha avuto la risposta giusta. Non vedete? Dunque, ci sono delle cose pesanti nella parola. Qui Gesù dice a alcuni che non sappiamo che i pesci di cui si sta parlando qua sono degli uomini, dei fratelli e delle sorelle, delle persone che vengono in chiesa, che hanno la Bibbia, anzi che hanno gli opuscoli in mano. Corè e Datan hanno dato l'oro, hanno pagato la decima a Mosè, hanno costruito il tempio. Come il tabernacolo, hanno dato l'oro, il bronzo, il diamante, tutto a Mosè, ma la Bibbia, quando Gesù è venuto, i nostri padri hanno mangiato il pane nel deserto, Gesù ha detto sono morti tutti, significa eternamente separati. Alcuni andarsene e alcuni, Branham dice, vedete, è una cosa, a volte dobbiamo dire cose in modo tale che potrebbe ridurre, che potrebbe portare alcuni a uscirne, alcuni a andarsene e alcuni a riflettersi sopra. Ma questo viene fatto di proposito. Lo facciamo di proposito affinché alcuni se ne vanno. E non andiamo neanche a cercare per dire, oh fratello torna. No, non cerchiamo. A chi se ne vanno? Deve essere fatto in tale modo. Allora potrebbe darsi che qualcuno dica, vuoi dire che Dio faccia di proposito una cosa simile? Lui l'ha di certo fatto, lo fa ancora. Egli disse un giorno, quando aveva migliaia attorno a sé, disse, se non mangiate la carne del figlio di Dio o del figlio dell'uomo e non bevete il suo sangue, non avete la vita in voi. Che genere di dichiarazione pensate che un medico o un'infermiera o qualsiasi brava persona intellettuale penserebbe di una simile dichiarazione per un uomo che aveva un ministero come il suo? In quel tempo, quando Gesù era sulla terra, c'era ancora gli adoratori di Baal che facevano il patto di sangue. E il patto di sangue, il prete ti taglia il dito, tu prendi il suo sangue e tu tagli e fate il patto del sangue. E Gesù viene a dire quella parola. Mamma mia, allora è quello qua. Abbiamo sentito che Belzebù è vero, Allora è quello che fanno gli adoratori di Baal. Ma sono dei principi spirituali. Gesù non l'ha mai spiegato. Mangiare la carne, quella è del cannibale.
bere sangue umano è un vampiro. In altre parole, egli vuole che siamo cannibali e vampiri, e tutto l'uditorio si allontanò da lui. Si sono andati tutti. E c'era un'associazione ministeriale con lui, di 70, che era stata scelta, e si voltò verso di loro e disse: cosa penserete quando vedrete il figlio dell'uomo ascendere da dove è venuto? Ora, egli non lo spiegò, non spiegò mai come. Paolo lo fece più tardi, lui lo disse soltanto, capite? E poi quando questo, egli dice: cosa direte a quei ministri quando vedete il figlio dell'uomo ascendere da dove è venuto? Gesù era davanti a loro, ha detto: io sono sceso dal cielo. Ha detto: ma conosciamo sua madre, conosciamo i suoi fratelli, come è sceso dal cielo? Ma che linguaggio è questo? Vi abbiamo sempre detto, non vogliamo, vi ho detto che questi ragazzi qua che vengono, non state con loro. Vedi che ora che lui ci ha detto di mangiare la carne, e più ora ci dice che lui è sceso dal cielo. Ma da dove è uscita questa dottrina? Ma allora Caiafa e tutti gli altri avevano ragione di dire che lui è Belzebul, ma lui non l'ha spiegato. E Gesù ha detto a Nicodemo: se non riuscite a capire le cose terrene, come volete voi che noi vi parliamo delle cose spirituali? Dunque, alcuni non valgono nulla. Qui, così avverrà la fine dell'età presente. E quando la luce viene, la parola rivelata viene per spingere le tenebre fuori. E il nostro compito, perché Gesù ha detto: quando è piena, i pescatori, cioè i predicatori, ci sono dei fratelli che sono buoni predicatori, che predicano bene questo messaggio. William Branham dice nelle 7 epoche che ci sono dei veri predicatori di questo messaggio. Ci sono dei ragazzi che verranno. Cioè, Geronimo, conoscete la storia di Geronimo? Geronimo era un vero americano. Gli americani lo chiamano un criminale, ma Branham dice che Geronimo era un vero americano. L'unico vero americano era Geronimo, perché difendeva la sua terra. E noi siamo qui per difendere la nostra terra, la parola di Dio. Se voi la predicate male, siamo qui per difenderla. Quando è piena, i pescatori la traggono a riva. Poi si mettono a sedere e raccolgono il buono in vasi e buttano via quello che non vale nulla. Così avverrà alla fine dell'età presente. E Branham dice: l'età presente che cos'è? La fine delle epoche della Chiesa. Verranno gli angeli, dunque verranno gli angeli, i 7 angeli che sono venuti, nella forma della nuvola, come la foto che ho qui dietro, sono i 7 angeli. Ognuno ha preso il suo posto nei figli di Dio. Così avverrà la fine dell'età presente. Verranno gli angeli e separeranno i malvagi dai giusti e li getteranno nella fornace ardente. Quando si parla di fornace ardente, la gente pensa al fuoco, il fuoco là. No, non è il fuoco naturale, no. È il fuoco della parola. E li getterà nella fornace ardente. Lì sarà il pianto e le stridore di denti. Ci sono dei predicatori che vi faranno strillare, che vi faranno gridare, che vi faranno vedere: fratelli, ci saranno delle scoppioni sulla terra. E i fratelli hanno paura e cominciano a piangere: oh Signore, aiutami, Signore, vieni a mio aiuto, Padre, devo avere lo Spirito Santo. Oh, fratelli, no, vi faranno tribulare, vi faranno pensare sempre che siete peccatori, che non siete puliti, perché siete delle tenebre raccolte in un luogo. E Satana, che è un predicatore, vi dirà: leggete la Bibbia, leggete gli opuscoli, ma non capirete mai niente. Perché le tenebre devono essere spinte in un luogo dove ci sono gli stridori di denti. Leggo una citazione qui e poi mi fermo per oggi. Nell'opuscolo, inizio e fine della dispensazione dei gentili,
Paragrafo 116. Vediamo l'oscurità accumularsi ora. Che cos'è? È la luce che spinge contro l'oscurità. Uno deve cedere. È il momento, uno deve cedere per forza. Uno deve andarsene per forza. Tutte le cose striscianti che sono state in giro tutta la notte, quando il sole spunta, si mettono a riparo quando la luce splende. Quando la luce splende, tutte quelle bestiole che girano nella notte, i scarafaggi, tutte queste cose qua, quando la luce della parola viene, devono sparire. Tutte quelle false dottrine. Fratelli, dovete andare dietro, digiunare 4 giorni, dobbiamo fare questo. Tutte queste cose qua non servono a niente, fratello. Dovete parlare in lingua, avete lo Spirito Santo, fratelli, pregate, pregate. Non serve a niente. William Branham dice, Gesù non ha mai detto alla donna samaritana di andare a fare 3 giorni di digiuno, perché ha avuto la rivelazione della parola e il discorso è chiuso. William Branham dice, ne ho visti parecchi che sono andati a fare digiuno di 40, 30, 20 giorni e sono riempiti di spiriti malvagi. Vediamo l'oscurità accumularsi ora. E che cos'è? È la luce che spinge contro l'oscurità. Uno deve cedere. Tutte le cose striscianti che sono state in giro durante la notte, quando il sole spunta, si mettono a riparo quando la luce splende. Notte e buio, notte e luce non possono esistere nello stesso edificio. Un fratello che è luce e un fratello che è buio non possono stare insieme, fratello. Di prima o poi uno deve andare via. Non giochiamo di ipocrisia, fratello. L'ipocrisia deve uscire, perché la piaga più brutta è l'ipocrisia. William Branham dice, preferisco andare con un ubriacone che con un ipocrita. Quando la parola ti è rivelata, predicalo come ti è stata rivelata. Se deve fare che un fratello non ti saluta più, che non ti saluta più. Arrivederci. Tutte le cose striscianti che sono state in giro durante la notte, quando il sole spunta, si mettono a riparo quando la luce splende. Notte e buio, puntini puntini, notte e luce non possono esistere nello stesso edificio. O è buio o è luce. O è buio o è luce. Non so che cosa sei, se sei la luce o è buio. O è buio o è luce. E la luce è estremamente più potente delle tenebre. La luce è estremamente più potente delle tenebre. Così Cristo è estremamente più potente di tutti i nemici del mondo. Ora ci viene insegnato dai scienziati, quando la luce inizia ad arrivare, comprime le tenebre e le tenebre radunano tutta la loro amata per combattere la luce, ma la luce prevale e si va avanti. Tutte le tenebre si mettono insieme. Vedete Paolo? Quando le tenebre si sono messe insieme per giudicare Paolo, ma la luce di Paolo era talmente potente che una sola parola. Paolo è talmente una luce potente che una sola parola uscita dalla bocca ha fatto esplodere le tenebre, perché la luce deve sempre prevalere. E la Bibbia ha detto negli ultimi giorni che Satana sarebbe andato attorno come un leone ruggente e li sta radunando tutti i suoi nemici. Fratelli, nemici ne avrai. Ti diranno che sei falso. Ti diranno che sei un falso predicatore. Il tuo nome sarà spoccato dappertutto. Come ve l'ho detto l'altra volta, un fratello che mi seguiva, qualcuno gli ha detto, guarda che quel fratello è un predicatore di falsa dottrina. È andato via. Mi ha cancellato. Ma che cosa si può fare? Qualcuno gli ha telefonato, gli ha detto, stai attento a quel fratello Frank. Arrivederci. È una guerra tra la luce e le tenebre.
Ma noi non andiamo in giro mai a dire tale predicatore predica falsa dottrina. No, non lo facciamo noi, ma noi predichiamo solo. E la nostra predicazione è quello che diciamo, che fa paura, che fa sì che la gente, tutti loro sono d'accordo in giro per tutta l'Italia per dire che fratello Frank è un predicatore di falsa dottrina. Tutti i predicatori, anche se sono diversi tra di loro, tra le loro dottrine, sono d'accordo su una cosa. Fratello Frank predica false dottrine. È lui solo che ha predicato che Elia e Mosè sono già venuti. È lui solo che ha predicato che la nuova Gerusalemme è adempiuta. È lui che ha predicato il millennio. È lui che ha predicato anche che l'eternità non è un luogo geografico. Ha anche detto che la risurrezione è già adempiuta. Perché la risurrezione non è un giorno, ma perché Gesù l'ha detto a Maria. Ha detto no, la risurrezione, perché Maria lui ha detto guarda, io so che al giorno della risurrezione mio fratello risusciterà. Lui hanno detto nelle chiese che ci sarà il giorno della risurrezione, ma Gesù lui ha detto io sono la risurrezione. La risurrezione è Cristo, la parola, ma non è il mio soggetto. Egli sta radunando tutti i suoi nemici, tutti i suoi amici, i nostri nemici, e li sta riunendo insieme, accumulandoli sotto un grande capo, il marchio della bestia. Nelle sfere ecclesiastiche, la confederazione di chiese, tutti si riuniscono e costituendosi una grande organizzazione, lo stesso come il cattolicesimo. Come il cattolicesimo si stanno radunando oggi tutti. Tutti, anche nel messaggio, si stanno mettendo tutti insieme. Perché? Per combattere la luce. E gli imperi del mondo si stanno riunendo insieme e stanno formando un grande capo lassù, nelle sfere politiche, chiamato comunismo. E la luce di Dio continua a farsi avanti. Sapete che in Israele c'erano tante tenebre, ma c'era solo Micaia. Un solo Micaia, ma ha vinto Micaia, perché Micaia aveva la rivelazione del giorno, perché ha letto gli opuscoli di Elia e ha capito che Acab è un ingannatore. Abbiamo letto gli opuscoli e abbiamo capito che siamo a Gog e Magog, non c'è più niente da salvare. L'unica cosa che rimane è la bomba atomica. Andremo avanti domenica prossima a parlare delle tenebre che sono già messe insieme e la luce. Micaia era la luce, Acab e il suo gruppo sono le tenebre. Ne parleremo, perché i predicatori, i pescatori si devono sedere a riva per mettere il buono nei vasi e quelli che non valgono nulla le rimettiamo che vanno nel mondo. No, fratello Frank, io vado in chiesa. Non interessa. Branham dice che la cenere legge la Bibbia. Che Dio vi benedica. Padre Celeste, ti ringraziamo per la tua parola che tu ci hai donato ancora oggi. Il resto della giornata è nelle tue mani, Padre. Queste parole dette un po' qua e là, Padre, lascia che i fratelli possano vedere queste cose, che le studiano e che possono vederti. Questo è il nostro scopo. Rimani con noi, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen.